Ed è così che la principessa e il cavaliere furono uccisi. Salve a tutti, oggi è una giornata grigia e piovosa, ma non mi lascio scoraggiare dal tempo, anzi, questo è il tempo perfetto per raccontarvi di una storia d'amore, una passione e un'eredità. Questa è la storia di Costanza Malatesta. Oggi vi porto alla scoperta del castello di Montefiore Conca, un suggestivo maniero medievale situato in provincia di Rimini. Con queste nuvole e questa pioggia, il paesaggio è ancora molto più suggestivo e affascinante, oltre ad essere di per sé già ricco di storie e leggende. Questa rocca malatestiana, in cui vi sto per portare, è stata testimone di numerosi personaggi illustri, come Papa Gregorio XII e Papa Giulio II, Cesare Borgia, che invitò poi anche Leonardo da Vinci nel 1502. Il castello fu costruito nel XIV secolo da Malatesta, una potente famiglia di signori feudali. Il castello è composto da una serie di torri, mura e bastioni, che si estendono per circa 400 metri. All'interno del castello si trovano numerose sale. E come potete constatare anche voi, ci sta un panorama suggestivo. Nel cortile interno si trova un pozzo profondo oltre 100 metri, ve lo mostrerò dopo, in cui sono caduti i miei occhiali alla moda. All'interno del pozzo sono stati trovati molti reperti storici provenienti da più epoche. E ora ci saranno anche i miei occhiali a farne parte. Questo magnifico castello è stato citato in numerose opere letterarie, tra cui il poema epico Orlando Furioso di Ludovico Ariosto e il romanzo I Promessi Sposi di Alessandro Manzoni. Ora vi mostro alcuni dei suoi interni, come la Sala del Trono, in cui potete osservare, oltre al pavimento e le mie scarpe, anche un magnifico paesaggio interno al cortile. Purtroppo non posso mostrare tutto, in quanto alcune zone sono vietate. Qui mi trovo alla base, dove si trovano cisterne e alcune sezioni in cui venivano depositati i viveri. I viveri e tutto ciò che serviva per poter fronteggiare probabili assedi. Questa invece è la Sala dell'Imperatore, una grande sala situata al piano nobile del castello. È una sala imponente, con un soffitto a volta e un pavimento che potete vedere voi stessi. Nonostante adesso sia spoglia, la Sala dell'Imperatore è un luogo in cui si respira l'atmosfera del passato, dove si può immaginare un pochino la vita di quei tempi. Una delle storie più interessanti che si raccontano sul castello è quella di Costanza Malatesta, una giovane donna che visse qui nel XIV secolo. Costanza era una donna bella e affascinante, ma anche ribelle e indipendente. Era figlia di Malatesta l'Ungaro, signore di Pesaro, e di Francesca da Polenta.
Costanza era una donna di grande bellezza, con lunghi capelli biondi e occhi azzurri. Era anche molto elegante e raffinata, ma non si lasciava influenzare dalle convenzioni sociali. Era una donna forte e decisa, che sapeva quello che voleva. Rimasta vedova giovanissima, attorno ai 25 anni, ereditò una fortuna consistente, che si accrebbe ulteriormente alla morte del padre 2 anni dopo. Successivamente Costanza Malatesta si innamorò di Ormanno, un nobile tedesco che era al servizio di Malatesta. L'amore tra Costanza e Ormanno era forte e passionale, ma non era destinato a durare. Lo zio di Costanza, Galeotto Malatesta, Galeotto di nome e dalle maniere, non approvava la relazione tra la nipote e Ormanno. Lui era un uomo ambizioso e autoritario e temeva che la relazione potesse compromettere i suoi piani per il futuro della famiglia, oppure temeva di perdere l'eredità finita nelle mani della nipote. Così, il 15 ottobre 1378, Galeotto assoldò un sicario per uccidere i 2 innamorati. Alcune voci dicono che il sicario si rifiutò di uccidere Costanza, ma non Ormanno, per il quale non aveva problemi. Così fu necessario per Galeotto ingaggiare un altro sicario ancora. E la notte del 15 ottobre 1378 Costanza e Ormanno furono trovati morti nelle loro camere. Si dice che lo spirito di Costanza Malatesta si aggiri ancora per il castello, alla ricerca del suo amore perduto. Alcuni visitatori del castello giurano anche di aver visto una figura femminile, vestita di bianco, vagare per le sale del maniero. Io non ho visto niente, forse perché distratto da questo paesaggio, da questa atmosfera, ma spero comunque che l'anima di Costanza si sia ricongiunta a quella dell'amante. Ora torniamo indietro, o meglio avanti nel presente, e vi lascio alcune immagini di questa esplorazione storica. Quelle che vi ho mostrato sono immagini delle 2 terrazze, una quella superiore e la seconda è quella del piano nobile. Ora vi porto con me all'uscita. Ora vi mostro il pozzo, con dei bassorilievi e pietra circolare. Questo è un esempio di architettura medievale, molto caratteristico dei castelli e anche del periodo. Giustamente bisognava bere in qualche modo. E per oggi è tutto. Spero che questo video vi sia piaciuto. Se vi è piaciuto lasciate un like ed iscrivetevi al mio canale. Aspettate, quasi dimenticavo. Vi lascio alla scena del tuffo dei miei occhiali. Non si vedono, ma si sentirà il tonfo. Ciao ciao. Ehi là, spero che siete arrivati anche voi fin qui con me, perché voglio portarvi sull'aereo. Dove? Una località possibilmente soleggiata, lontano dalle nuvole e dalla pioggia. E fare insieme una passeggiata tranquilla alla luce del sole e basta con tutti quei gradini.